Ecco come attivare o disattivare il blocco caricamento mappa sullo Xiaomi Robot Vacuum S40. Quindi sull'app Xiaomi Home clicca sui 3 puntini in alto a destra e qui troverai l'opzione per interrompere il caricamento della mappa. Basta abilitarla e confermare e se vuoi disabilitarla fai semplicemente la stessa cosa. Grazie per aver guardato. Non dimenticare di lasciare un like e ci vediamo al prossimo video.